Siamo ragazzi! Come quella volta che stavo a riscaldare La bella! E! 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 Sto rispettando le basso di te E! È una malattia, è pericolosa Stratemi lontano, è contagiosa Siamo ragazzi, come la bella! Non so se sono mazzo O so che io faccio i selfie mosti Alla bella! Io non mi fumo caglie Sto anche stegno Io non faccio brutto Con il trattore intaggezzale Andiamo a comandare Scatto foto con il mio canale Andiamo a comandare Chi ci avrà? Facci sentire! Andiamo a comandare Faccio acqua liberale Andiamo! In sé! Andiamo come noi Che siamo? Guarda! Il problema nella testa funziona Al per ogni cento di un'altra Sai, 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 vieni qua! Sai, vieni qua! Ci siamo? Oh, ragazzi! Ma che cazzo fa? Eh ragazzi, voglio mi muovere Non so se sono mazzo O sono un genio Faccio i selfie mosti Alla bella, bella, bella Non mi fumo canne Sono anche stegno Io non faccio brutto In sé! Alla bella, ragazzi Io c'ho la tene in locale Che mancava a comandare Forciò Ragazzi, più forte! Che mancava a comandare A comandare Ah! In sé! Andiamo a comandare Su, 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 uno, eh, eh. Okay, good.